La cretina, ha fatto di tutto per offendermi, ma deve ancora nascere chi mi maltratta. Io ti spacco la faccia, ti spacco la faccia. Chi ci spacca la faccia te? Chi ce la spacchi? No, mi scusi, io non stavo parlando con lei. No, no, sentite benissimo, te dicevi proprio a me e loro sono tutti testimoni. Sì, tutto. Tutti? Propriamente. Le assicuro che non mi permetterei mai, poi io sono un tipo tendenzialmente mite. No, guarda che il destino con te questa notte è stato beffato, sai con chi sei incappato questa notte? No, non ho il piacere. Con quello che tira i fili della notte, so i burattinaio, gestisco la notte. Guardi che io stavo parlando con mia moglie, poi forse sono anche un po' ventriloquo. Noi siamo in una sette settate di sangue e tic, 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 fiamo sacrificio umano. Vuoi essere intelligente l'ultima volta prima di morire? Vuoi vedere se sei diventato intelligente? Però in due inacchi li sacrifichiamo questa notte, prova. Ti aiuto? Ti vengo incontro? Te! Senti un po', stronzone. Stronzone? Sì, stronzone. Stronzone. Vediamo se hai il coraggio di dire altre stupidaggine anche davanti a questa. Vi spariamo tre o quattro bigottini? Sparami il petto, Ramon! Ramon, mirami il petto! Sparami una vendata tremendamente calda qua dietro come i tibili di deserto. Mi fa una veste di canella lunga. Ucce! Fiamo inseguimento, belpe! Fiamo escurvando per la notte, sono un c'è paolo! C'è paolo! Fiamo inseguimento, belpe! Fiamo inseguimento, belpe!